3, 2, 1, via! via! ok! andalo, ti la preso! vai vai vai! la daniela di cattiveria! adesso noi! aspetta che la daniela è ancora un po' vicina vieni daniela! daniela vieni! aspettiamo la daniela! vieni adesso questi che arrivano sono pazzi! attenzione! saltiamo! corri corri! via che conta! 3, 2, 1, via!